arrivato a San Sebastian, un'oretta di autobus. C'è un caldone, ci sarà secondo me verso i 30 gradi e quindi un po' di caldo da camminare, vabbè. San Sebastian, nella provincia di Gipuzkoa, una delle tre province dei Paesi Baschi, le altre due sono Álava, col Deportivo Alaves, infatti la squadra di Vitoria Gasteiz, e la Biscaglia con come città principali, diciamo, Bilbao e Guernica. Hanno più di 2 milioni di abitanti, più di 300.000 solo a Bilbao. SS, simbolo di acronimo di San Sebastian, in basco Donostia. Questo è il pastel basco, dolce, tipo. Questo è in chiave cioccolato, per capirci tipo brownies, pasta frolla. Comunque è dolce, per carità, buono, a parte era dolcissimo, però così da cioccolato troppo caldo, un po' invernale forse. Due lighe, tre coppe di Spagna e una supercoppa spagnola. Questo palmarès del Real Sociedad, squadra di San Sebastian. Fa quasi 40.000 posti a sedere. Mercato sotterraneo. Questa è Plaza de la Constitución. Sul lato corto ci sono 9 archi, vabbè, più i due grandi fa 11. Mentre sul lato lungo sono 20,
e ci sono i terrazzi numerati per fare un da palco per i festeggiamenti della corrida. Da palco, comunque tipo da tribuna. Il problema di questi panorami che c'è sempre no, però molto spesso ci sono degli alberi che coprono qualcosa. C'è il palazzo reale, cioè che era della famiglia reale, Zolotto, e l'altro monte, diciamo. Questa è la concia, la spiaggia di San Sebastiano. Cima Cristo Redentore anche qua. Niente, questo è il Cantabrico, il Mar Cantabrico, che fa parte dell'Oceano Atlantico. Isola di Santa Clara. Ciacoli o ciacali, vino bianco, pinchos o tapas. La guayaba o mamia, derivato dal latte di pecora, in italiano cagliata. Più forte di me. Ogni volta che la provo all'estero è sempre il solito discorso, non capisco perché questa non esista più in Italia. Non capisco. Una cosa che va al di là, onde del destino.
filo d'arietta quasi calda, arriva al mare, alla fine città di mare, città balneare, San Sebastian. Sta bene, temperatura adesso perfetta, oggi pomeriggio c'era, secondo me troppo caldo. Comunque ci sono 22 gradi. Caldo, eh? Il bagno della stanza. Mucho, mucho paesaggio.